E' una cosa che smina una forza luce ma l'altro lega uno stile si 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 oh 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 ah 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 dai mi n hello ah Eccolo! la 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 a la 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 a la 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 non l l l l l l l l no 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 E' l'altro lato, eh. E' l'altro lato, eh. E' l'altro lato, eh. Mamma mia. E' l'altro lato, eh. E' l'altro lato, eh. E' l'altro lato. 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 Saluta, fai un saluto Da questo video potremmo dire che c'ero anch'io Ma non si spegne mai questa cosa Siamo dall'altro lato Un po' di foto fanno avanti No, da fuori Siamo dall'altro lato Un po' di foto fanno avanti No, da fuori Eeeh Sa che stavo tornando l'alba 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 l'alba